Dovrò compagnia. Barbieri dovrebbe arrivare a momenti. Barbieri sta venendo qui. Ma è così dice. E lui non mente mai. Ho appena messo giù il telefono. Gli ho detto che se vuole regolare i conti, sono qui ad aspettarlo. Ma porca puttana, Burke! Non devi mai dire al nemico quando e dove gli tenderai in lunga scala. Ah, Cristo, prendi queste cose troppo sul serio. Togli tutto il divertimento. E poi cosa potrebbe succedere? Potresti farci uccidere. Sì. Vero, potrei. Tutto ok. È negli. Arrivano il macellaio e i suoi ragazzi. Sei sicura? Se c'è un lato positivo nell'essere tua figlia, è che so che Aspetto ha una banda di stronzi italiani in cerca di sangue. Li attirerò con il faro sulla torre del serbatoio. Ho riempito dei barili con una miscela speciale di benzina e li ho distribuiti per il cortile. Un proiettile li farà saltare, quindi sta lontano quando esplodono. Io farò tirassegno con quegli stronzi dalla gru. Tu dovresti salire sul tetto. Un'ultima cosa. Se provi a scappare ti ammazzo con le mie mani. Chiaro? Ci vediamo quando sarà finito. Forse. Tutto a posto lì, figliola. Cosa? Mio padre che si preoccupa? Che cosa avrò mai fatto per meritarmi tutto? Che cazzo, basta? Sì o no? A sinistra! Sono troppo vicini! Sei fottuto! Così si fa! Oh, ne ho molti altri! Di là, a destra! Non dimenticate la sorpresa che ho preparato per quegli stronzi. Così si fa! Abbiamo ospiti! Ci sta ammazzando! Cazzo! Attenti! Salatemi! Statico il capitolo! È un busto per me! Accesa e inattiva! Come va la testa adesso, pa? È come se delle formiche mi stessero scavando nel cervello! Staranno morendo di fame, allora! Vaffanculo schifoso giucciacazzi! Non dimenticate la sorpresa che ho preparato per quegli stronzi! Solpito! Non dimenticate la sorpresa che ho preparato per quegli stronzi! Infiodalo! Maginiero, interlocato! Come dare la caccia! Mi stavo cercando! Coglioni in arrivo da sinistra! Cazzo, ricarico! Al riparo! Aiutatemi! Vado! Andranno a direttamente! Seguo il figlio di fuoco! Hai! Non dimenticate la sorpresa! Non dimenticate la sorpresa che ho preparato per quegli stronzi. Grazie per la visione! Cosa? Mio padre che si preoccupa per me? Che cosa avrò mai fatto per meritarmi tanto? Che cazzo? Bastava dire sì o no? Arrivano da sinistra! Me lo state facendo venire duro! Merde! Sparategli! Pareggiamo in buono! Mi servono delle scotte a... Vengo dalle tue parti! Avete preso di mira l'irlandese sbagliata, figli di puttana! Ecco a vedere la caccia, Ito! Non dimenticate la sorpresa che ho preparato per quegli stronzi! Come va la testa adesso, Pa? È come se delle formiche mi stessero scavando nel cervello! Staranno morendo di fame, allora! Staranno morendo di bei aciò chby! Get la costa! Vengo di usci! Vengo! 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 Vengo di usci! Vengo di usci! Non dimenticate la sorpresa che ho preparato per quegli stronzi. Ricarico! Ci chiamalo! Dio! Aiuto! Vagli dietro! Sì! Finalmente si spara! Non dimenticate la sorpresa che ho preparato per quegli stronzi. Sì! Non dimenticate la sorpresa che ho preparato per quegli stronzi. Non dimenticate la sorpresa che ho avuto la sorpresa.